Quanti uomini la fuori possono dire onestamente che la loro moglie è popolar, e non intendo famosa o altro. Sto parlando di una donna che ha un energia magnetica che attira le persone, una donna che entra in una stanza e la gente la nota. Gli uomini la notano. Questa era mia moglie, Emilie. Non aveva un enorme seguito online o una carriera di alto livello, ma ovunque andasse aveva semplicemente quella presenza. Sapete? Il tipo di presenza faceva girare la testa. E credetemi. L'ho notato. Ci siamo sposati a 25 anni e ora ne abbiamo quasi 40. Ci siamo conosciuti all'università. Lei era la ragazza frizzante e estroversa che poteva illuminare qualsiasi stanza. Mentre io ero il ragazzo più tranquillo e introverso. Gli opposti si attraggono? Giusto? All'inizio tutto andava bene. Anzi benissimo. C'era la scintilla. Poi ci siamo sposati. Abbiamo comprato una casa e abbiamo avuto due bellissimi figli. Il tipico sogno di periferia. Io facevo il classico lavoro d'ufficio, dalle 9 alle 5, con uno stipendio decente, benefit tutto il resto. Emilia rimasta a casa per la maggior parte del tempo, almeno quando le bambine erano più piccole. Faceva lavori part-time in qua e là, per lo più aiutando un vicino anziano o facendo lavoretti quando ne aveva voglia. Il nostro matrimonio, invece, è stato bene. È il modo migliore per descriverlo. Bene. Non c'era nulla di sbagliato in sé. Ma nemmeno nulla di straordinario. Non eravamo quelle coppie che si accaniscono l'una sull'altra, ma non litigavamo nemmeno. Esistevamo semplicemente in questo spazio, crescendo i bambini. Pagando le bollette, facendo funzionare la vita. Il sesso c'era ancora. Ma siamo onesti. Non era come i primi giorni. Era routine. Come tutto il resto. Credo. Ripensandoci. Di aver ignorato i segnali perché non erano evidenti. Non all'inizio. Emilio iniziò a uscire di più. A volte per far la spesa, a volte per incontrare un'amica per un caffè. Oppure diceva che stava facendo una passeggiata. Niente di strano. Se non fosse che questi piccoli viaggi diventavano più lunghi. Quando tornava diceva, mi sono infatuata in un tale e quale. Oppure, la fila al negozio era pazzesca. Non ci ho pensato molto. Voglio dire, siamo stati sposati per oltre 10 anni. Mi fidavo di lei. Era una brava moglie. Un'ottima madre. Perché avrei dovuto dubitare di lei? Ma lentamente ho iniziato a notare dei cambiamenti. C'erano più noti in cui usciva più tardi del solito. Più sera in cui tornava a casa e io le chiedevo. Come è andata la giornata? E la sua risposta sembrava provata. Come se avesse già pensato a quello che avrebbe detto. Poi c'erano le telefonate. Stava al telefono molto più di prima. Mandando messaggi e sorridendo allo schermo come una adolescente. All'inizio pensavo che fosse solo per tenersi in contatto con gli amici. O per organizzare una serata tra mamma. Ma quando mi sono avvicinato una volta. Solo casualmente cercando di darle il bacio della buonanotte. Si è allontanata, dicendo. Non ora. Sono stanca. Mi ha fatto male. Ma ho fatto finta di niente.
le persone si stanciano. Anch'io ero stanco. Ma il telefono continuava a squillar. Sempre più messaggi, soprattutto la sera. Quando ci sedevamo insieme sul divano. Io guardavo la TV e LN scorreva. Con la tensione completamente assorbita da qualsiasi cosa ci fosse su quel piccolo schermo. E non si trattava solo dei soliti social media. Ma anche di messaggi. Ho iniziato a dar un'occhiata. Ho inizio casualmente. Solo per vedere con chi stesse parlando. Ma era sempre pronta a chiudere il telefono quando mi avvicinavo troppo. È stato allora che ha iniziato a formarsi un nodo allo stomaco. Ma ho continuato a ripetermi. No more. Non è niente. Paaneica. Non mi resi conto di quanto fosse idiota fino a quando. Una sera. La sorpresa il telefono. A tarda ora. Mentre pensava che stessi dormendo. Era una conversazione bassa e sussurrata. Non riuscivo a capire molto. Ma sentivo abbastanza. Abbastanza da sapere che non si trattava di sua madre o di un'amica di lavoro. Sì. No more. Ora non posso. E ancora sveglio. Forse domani. Senti il sudore freddo formarsi sulla fronte. Avrei voluto il rompere. Pretendere di sapere con chi stesse parlando. Ma invece rimasi sdraiato. Fingendo di dormire. Cercando di capire cosa diavolo stesse succedendo. La mia mente correva. Cercando di dar un senso a tutto. Forse mi stava tradendo? No, Emily. Non lo farebbe mai. Lo farebbe? La mattina dopo tutto era tornato alla normalità? O almeno ciò si sembrava. Era allegra. Preparava i bambini per la scuola. Mi salutava con un bacio come se non fosse successo nulla. Ma qualcosa era cambiato. Non riuscivo a togliermi di dosso la sensazione che stesse succedendo qualcosa alle mie spalle. Iniziai a prestare più attenzione. A notare ogni piccolo dettaglio. Ogni minima cosa che sembrava fuori posto. Come iniziai a far più domande? Ho inizio sottili. Con chi hai parlato ieri sera? O dove sei andata esattamente oggi? Ma lei aveva sempre una risposta pronta. Come se la aveva sprovata. O solo un'amica. Oppure sono andata a far una passeggiata. Niente di speciale. Ma era qualcosa. Era tutto. E poi. Una sera. È successo. Stavo pulendo dopo cena e il suo telefono ha suonato sul bancione. Lei era nell'altra stanza. Così l'ho preso. Pensando di passarglielo. Ma poi ho visto il nome. Non era una sua amica o sua madre. Era un ragazzo. Ho inizio non riconobbi il nome. Ma qualcosa nel mio istinto mi disse di aprire il messaggio. Ed è stato allora che l'ho visto. A messaggi 40. Le battute interna. Lo hemogimi conti. Mi sono sentito come se il pavimento mi fosse caduto da sotto i piedi. Mi amoglie. La madre dei miei figli. La donna che pensavo di conoscere. Aveva una specie di relazione. Mi tremavano le mani mentre rimettevo giù il telefono. Cercando di comportarmi normalmente mentre lei entrava in cucina. Non riuscivo nemmeno a guardarla. Tutto era più complicato di quanto pensassi.
Per settimane. La sensazione che avevo dentro continuava a crescere. A rodermi il fegato. Ma non riuscivo a capire cosa fosse. Erto. Avevo trovato quei messaggi sul suo telefono e sì. Erano sospetti. Ma una parte di me continuava a resistere. Cercando di convincermi che non era quello che sembrava. Un giorno eravamo fuori a far la spesa. Un normale giro al negozio per prendere la spesa. Niente di speciale. Niente di straordinario. Io spingevo il carrello mentre Emily si aggirava tra le corsie e alla ricerca di qualcosa. Quando girar il angolo, notai qualcuno con la coda dell'occhio. Era un ragazzo che non vedevo da anni. Un vecchio amico di un tempo. Ciemi Molotov. Tom era in piedi vicino agli scaffali. Ma c'era qualcosa di strano nel modo in cui si muoveva. Come se stesse cercando di non farsi vedere. Sbirciava in giro. Si nascondeva dietro un espositore come se non volesse che nessuno lo notasse. All'inizio pensai di essermi immaginato tutto. Perché Tom si sarebbe dovuto nascondere in un negozio di alimentari. La curiosità è bella meglio. Così lascia il carrello e mi avvicinai a lui. Tom lo chiamai. Sobbalzò leggermente. Ma si voltò e sorrise quando mi vede. No, hai. È da tanto che non ci vediamo. Amico. Ci salutano. Ma c'era qualcosa di strano. Era troppo allegro. Come se stesse recitando. Mi guardai intorno per vedere se Emily ci avessi notato. Ma era in un altro corridoio. Completamente innara. Tutto bene? Jessie. Cercando di capire perché si comportasse in modo così strano. Sì. Sto bene. Sì. Ma i suoi occhi si muovevano nervosamente. Io. In realtà volevo parlarti. Alzea soprasiglio. Succosa? Non cui. Mormorò. Lanciando un'occhiata al spalle. Incontriamoci più tardi. C'è un bar vicino al centro commerciale. Lo conosci. Possiamo parlare lì. Stasera. Non sapevo bene cosa pensare. Tom era sempre stato un tipo estroverso. Mai un tipo che si comportava in modo nervoso. Esitai per un momento. Non volendo davvero essere coinvolta in qualsiasi cosa fosse. Ma qualcosa nella sua voce attirò la mia attenzione. Sembrava urgente. Francamente. Ero curioso. Cosa gli era successo? Perché si comportava in modo così strano? Va bene. Dissi. Anche se non del tutto volentieri. Ci vediamo lì. Quella sera. Dopo aver messo a letto i bambini e aver detto ai Emily che avevo delle commissioni da sbrigare. Mi diresi al bar. Trovai Tom seduto a un tavolo d'angolo con dia una birra davanti a sé. Appena entrai, nota che non era lo stesso ragazzo di prima. Il nervosismo era sparito. Sembrava più sicuro di sé. Più in forma. Era come se la storia del supermercato non fosse mai accaduta. Sono contento che tu sia venuto. Mi disse mentre mi sedevo. Ho pensato a te. Stai pensando a me? Ridaci ai? Cercando di alleggerire l'atmosfera. Cosa dovrebbe significare? Mi ricordo della nostra amicizia. Disse.
Bevendo un lungo sorso di birra. E foglio aiutarti. Mi sono piegato all'indietro. Confuso. Aiutarmi con cosa? Fa tutto bene? Amico. Milancio uenociata ce mi dice ce en sapeva più di me. Senti. Non voglio rendere la cosa imbarazzante. Ma sta succedendo qualcosa. Qualcosa che dovresti sapere? Ora ero avvantato. Lo stomaco mi si strinse mentre aspettavo che continuasse. Tiro a fuori un biglietto da visita e lo feci volare sul tavolo verso di me. Glidi di un occhiata. Era di un qualche centro massaggi della città. Uno studio di massaggi. Cosa c'entra con tutto questo? Ho visto tua moglie lì. Dice. Con voce bassa. Quasi caota. Sì. E allora? Ogni tanto ci fa. Risposi. Fa quei trattamenti termali. Ehi. Trattamenti al viso. Massa? Sì. Le solite cose. Non è niente di nuovo. Tom scosse la testa. No more. Amico. Voglio dire. Lei lavora lì. Lo sai. Confuso. Di che cosa stia parlando? Non ha alcuna formazione in massaggi. Perché dovrebbe lavorare lì? Emise un sospiro. Ma i suoi occhi non lasciarono i miei. Non quel tipo di massaggio. Amico. Un posto diverso. Ci vuole un secondo prima che le sue parole fossero percepite. Cosa intendi per diverso? Tom sembrava disagio. Ma non si trattene. Voglio dire che un centro massaggi. Ma con degli extra. Sai cosa intendo? Un massaggio che finisce con qualcosa di più di un semplice massaggio alla schiena. È tutto sotto banco. Ma ci lavorano donne che lo fanno per soldi. Ho visto sua moglie lì. E ho parlato con una delle ragazze che lavorano lì. Mi ha detto che sua moglie ha un orario variabile si presenta quando può. Per un attimo non dissimula. Non potevo. Il mio cervello non riusciva a elaborare ciò che mi stava dicendo. Mia moglie. Emily. Lavorava in un posto come quello. Non era possibile. Non aveva senso. Se insicuro che sia stata lei. Chiesi alla fine. Con la voce appena superiore a un sussurro. Toma noi. Non ti mentirei mai su una cosa del genere. L'ho vista. E ho chiesto in giro. Lei. La stanza sembrava chiudersi su di me. Il cuore mi batteva nel petto e sentivo le mani fredde. Non sapevo cosa far. Cosa pensar. Emily. Lavorava lì. Perché? Per soldi. Era questo il vero scopo di tutti quei lavori extra part-time. Avevo tante domande. Ma nessuna risposta. Mi dispiace. Amico. Disse Tom. Finendo il suo drink e alzandosi. Pensavo che meritasi di saperlo. Uscendo dal bar. Ma sembrava di camminare in stato confusionale. Non avevo idea di cosa far con queste informazioni. Mi amai. La madre dei miei figli. Lo faceva per soldi. Cosa diavolo stava succedendo alla mia vita? Non sapevo cosa far. Le parole di Tom continuavano a ricegiare nella mia testa. Mi amai lavora in un posto come quello. Non riuscivo a capacitarmi.
Una parte di mi voleva affrontarla immediatamente. Ma qualcosa mi fermo. E se Tom si fosse sbagliato? Se ci fosse stata una spiegazione logica. Se l'avessi accusata e si fosse rivelata falsa. Sarebbe saltato tutto senza motivo. Non potevo rischiare. Così presi una decisione. Non glielo avrei detto. Non ancora. Dovevo scoprirlo da solo. Il giorno dopo. Quando Emilio uscì per una delle sue solite commissioni. Aspettai. Rimasi seduta a fissare l'orologio. Mentre ogni minuto trascorreva mentre cercavo di calmare la tempesta di pensieri che avevo in testa. Dopo mezz'ora. Presile Chiavi e mi diresi al centro massaggio di cui mi aveva parlato Tom. Quando sono entrata. Il posto sembrava abbastanza normale. La receptionista mi ha sorriso come se fosse un cliente qualsiasi. Posso aiutarla? Mi chiese. Sì. Balbettai. C'è qualcuno libero per un massaggio. Lei guardò la agenda. Poi annui. Sì. Abbiamo disponibilità. Se vuole entrare e sdraiarsi. Tra poco ci sarà qualcuno con lei. Segui le sue istruzioni. Con il cuore che mi batteva nel petto. Mentre venivo condotta in una stanza poco illuminata. In sottofondo c'era il ronzio soffuso di una musica termale e il profumo di lavanda riempiva l'aria. Mi tolsi la camicia. Esitai un attimo. Poi mi spogliai completamente e mi sdraiai sul lettino da massaggio. Facendo. Che cosa stavo facendo? Non ero ancora sicura di voler andare fino in fondo. Qualche minuto dopo, la porta si aprì ed entrò una donna. Ma non era quella che mi aspettavo. Era più vecchia di me. Anche di parecchio. Probabilmente aveva tra i 50 e i 60 anni. All'inizio non disse nulla. Iniziò solo a spalmarmi l'olio sulla schiena. Lavorando con le mani sui muscoli. Era un massaggio normale. Niente di sospetto. Mi senti un po' sollevato. Allora, disse dopo qualche istante. Che tipo di massaggio sta cercando oggi? Abbiamo massaggi trapantici. Rilassanti. O forse vuole qualcosa di più speciale. Mi sono bloccato per un secondo. Era così. Era esattamente quello di cui Thomas aveva parlato. Mi schiari la gola. Cercando di sembrare disinvolta. Sì. Forse qualcosa di più. Senza una parola. Smise di far quello che stava facendo e uscì dalla stanza. Il mio cuore ora batteva forte. Non era sicuro di quello che avevo appena accettato. Ma non potevo tornare indietro. Qualche minuto dopo, la porta si aprì di nuovo e questa volta non era la donna più anziana. Entrò a una donna molto più giovane. Probabilmente sui 20 anni che indossava legging satilati e una canottiera. Sorrise. Con uno sguardo complice. E senza dire nulla iniziò il massaggio. Le sue mani si muovevano sul mio corpo. Ma non era come il primo massaggio. Era più morbido. Più lento. Più deliberato. La tensione nella stanza si spostò immediatamente. Non entrerò nei dettagli. Ma non ci volle molto prima che diventasse chiaro. Che non si trattava di un semplice massaggio. Finì esattamente come avevo temuto oi e come grande sorpresa.
non lo fermai. Anzi. Lo ha secondato. Ho lasciato ci accadesse. E mentre accadeva? Non potevo negare che mi sentivo bene. Troppo bello. Quando fini? Mi vesti in silenzio. Consegnai alla donna il suo compenso. Di una generosa mancia e uscì dalla porta come se non fosse successo nulla. Ma tutto era cambiato. Quando uscì, il senso di colpa mi colpì all'improvviso. Avevo appena tradito mia moglie. Avevo fatto la stessa cosa che temevo all'infaccia e se ami. Ero sceso a quel livello senza nemmeno sapere la verità. Se Tom si sbagliava. Se mia moglie non era coinvolta in questo posto. Allora avevo appena distrutto qualcosa senza motivo. Non riuscivo a pensare con chiarezza. Il viaggio verso casa fu confuso. La mia mente era affollata da un milione di pensieri. Cosa diavolo avevo fatto? E soprattutto cosa avrei fatto dopo? Quando tornai a casa. La casa era tranquilla. Emily non era ancora tornata e i bambini erano ancora a scuola. Mi sedetti al tavolo della cucina, cercando di elaborare tutto. Con le mani che mi tremavano leggermente. Mentre ripensavo a quello che era appena successo. Era questo che Emily stava facendo alle mie spalle. O stavo solo proiettando. Lasciando che le mie paure mi spingessero a fare qualcosa. Che non avrei dovuto far. In ogni caso. Mi restava una brutale verità. Non era più innocente. Ero seduta in quella stanza buia. Con la luce fioca che proiettava lunghe ombre sulle pareti. Con il cuore che batteva così forte da sentirlo martellare nel petto. Avevo pianificato questo momento nella mia testa in mille modi diversi. Ma ora che stava per accadere. Niente mi sembrava giusto. Le mie dita abbattevano sul ginocchio mentre aspettavo. Il silenzio nella stanza si faceva sempre più pesante. Non potevo credere di essere di nuovo qui. Il centro massaggi. Il suo posto di lavoro. A quanto pare, nelle ultime 24 ore avevo provato così tante emozioni. Che sapevo a malapena quale fosse la strada da percorrere. Rabbia. Farida. Chiarimenta. E ora, mentre aspettavo che varcasse quella porta. Una sorta di amara attesa. La notte scorsa era stata una rivelazione. Avevo aspettato che Emily si addormentasse profondamente. Respirando dolcemente accanto a me nel letto. E poi avevo fatto. Ho frugato nel suo telefono. So che qualcuno direbbe che questo è oltrepassare il limite. Che è una violazione della privacy. Ma dopo tutto quello che avevo visto. Dopo quello che Tommy aveva detto. Non mi importava. Dovevo sapere la verità. Le mie dita avevano tremato mentre scorrevo i suoi messaggi. Per prima cosa trovai quelli relativi al centro massaggi. Era tutto lì come un pugno allo stomaco. I turni. Gli appuntamenti con i clienti VIP. E non si trattava solo di lavoro. Questi messaggi erano espliciti. Non si parlava di massaggi ai tessuti profondi o di aromaterapia. Si trattava di rendere felici i clienti. Di dare loro ciò per cui avevano pagato. Mi sono sentito male nel leggerlo. Nel vedere mia moglie parlare di quel il modo. Come di una merce da comprare e vendere. Ma questa non era la parte peggiore. No more.
La cosa peggiore era trovare gli altri messaggi. Quelli di lui. Ma, all'inizio non sapevo ci fosse solo un altro nome nel suo telefono. Ma scorrendo le loro conversazioni è diventato dolorosamente chiaro. Non era solo un cliente. Era molto di più. Nel loro messaggi c'era tenerezza affetto. Non stavano solo organizzando incontri. Parlavano fino a tarda notte. Scherzavano. Flirtavano. Ho letto ogni messaggio con una crescente vita allo stomaco. Per Emily non si trattava solo di soldi. Le provava qualcosa per questo ragazzo. Non era solo stesso. Era una questione emotiva. Volevo lanciare il suo telefono dall'altra parte della stanza. Volevo urlare, svegliarla e affrontarla in quel momento. Ma non lo feci. Ho mantenuto la calma in qualche modo. Sapevo che se fosse esploso ora, non avrei saputo tutta la verità. E una parte di me non riusciva ancora ad accettarlo completamente. Forse c'era un'altra spiegazione. Forse non era così grave e come sembrava. Avevo bisogno di vederlo con i miei occhi. Così venni qui, al centro messaggi. Per vedere cosa stava realmente accadendo. Per vedere se Emily, no, Sabrina, come la chiamano qui, avrebbe davvero varcato quella porta. I minuti passavano e alla fine la porta si aprì cigolando. Emily entrò nella stanza. Con gli occhi a terra. Probabilmente in attesa di un altro cliente. Non mi aveva ancora notato. Quando finalmente alzò lo sguardo, i nostri occhi si incontrarono e Ellen si bloccò. Si fermò di botto. Il suo viso si svuotò di colore. Quando capicero io quella seduta. Con una sconosciuta accaso in cerca di un massaggio speciale. Che cosa ci fai qui? Balbetto, con la voce appena superiore a un sussurro. Non mi mossi. Mi limitai a fissarla. Lasciando che il silenzio si allungasse tra noi fino a diventare insopportabile. Alla fine parlai, con voce bassa e ferma. Anche se sentivo la rabbia rifolire appena sotto la superficie. Di minuti di Sifredamon. O chiamarti Sabrina adesso. Sbatteva le palpebre. La bocca si apriva e si chiudeva come se stesse cercando di trovare le parole giuste. Ma non ne usciva nulla. Era con le spalle al muro e lo sapevamo entrambi. Non c'era modo di sfuggire a questa situazione. Dobbiamo parlarne. Riuscì infine a far. Con la voce tremante. Parlar? Mi sono schernito. Di come mi ha mentito per Dio sa quanto tempo. Di come hai agito di nascosto al mie spalle. Lavorando in un posto come questo. Con dei clienti. Praticamente sputa la parola. Con la voce che si alzava a ogni frase. Emily fece un passo avanti. Allungando le mani come per cercare di calmarmi. Non è come pensi. Comincio? Ma io non ne volevo sapere. Non è quello che penso. Risposi. Alzandomi dal lettino da massaggio. So esattamente di cosa si tratta. Ho visto i messaggi. Emily. So cosa fai qui? Clienti VIP? Massaggi speciali. Che diavolo ti stia succedendo? Il suo volto si contorse per il dolore. Mentre si rendeva conto di quanto sapevo. Io
Stavo per dirtelo. Non volevo che accadesse in questo modo. Mi lascios fuggire una risata amar. L'armlo aveva intenzione di dirmelo. Quando, dopo un altra notte di bugie. Dopo un altro turno qui, finendo di essere fuori a fare commissioni. Le lacrime salirono agli occhi e aprì la bocca per dire qualcosa. Ma la interrupì. Sai una cosa. Non si tratta solo di soldi. Vero? Non si tratta solo del lavoro. E lui? Ci mai? Emily? O dovrei dire Sabrina? Al nome trasali. Non è come pensi. Sussurrò. Con la voce incrinata. Strong sai. La mia voce era fredda. I riconoscibili persino per me. Hai parlato con lui. Ho letto i messaggi. Sei innamorata di questo ragazzo? Vero? Hai scopato al mi spalle con lui. Le scosse la testa. Mentre le lacrime le rigavano il viso. No more. Lo giuro. Non è così. È solo che. È complicato. Non volevo sentire altro. La rabbia stava rivolendo e non riuscivo a fermarmi. Campa cerao. No more. Emily. Non è complicato. Mi ha mentito. Mi hai tradito. Emotivamente. Fisicamente. Non lo so nemmeno più. E perciò? Per un tizio che hai conosciuto in questo posto squallido. Ora si inghiosava. Ma non mi importava. Avevo detto tutto quello che dovevo dire. Senza un'altra parola. Mi voltai e uscì di corsa dalla stanza. Sbattendo la porta dietro di me. Ma mentre uscivo da quel posto. Con la rabbia che ancora mi bruciava nel petto. Sapevo che non avevo ancora finito. C'era altro che dovevo far. Qualcosa di definitivo. Non potevo lasciare che tutto finisse qui. Mentre uscivo di corsa dalla stanza. Con il cuore ancora in fibrillazione. Per la discussione con Emily. Ero furiosa. Il tradimento. Le bugie. Era tutto troppo. La mia mente correva e sapevo che non potevo lasciare le cose così. Non dopo tutto quello che avevo scoperto. Volevo che ne subisse le conseguenze. E non solo lei. Volevo che tutta quella disgustosa operazione bruciasse. Prima di raggiungere l'uscita. Qualcosa attirò la mia attenzione. Un pulsante di allarme antincendio. Proprio lì nel corridoio. Era come se il destino lo avesse mensolia apposta per me. Offrendo una distrazione perfetta. Mi guarda intorno. Nessuno stava prestando attenzione. L'addetto alla reception era sparito da qualche parte nel retro dell'edificio. Probabilmente alle prese con un altro cliente VIP. Non ci pensai 2 volte. Premetti l'allarme antincendio. Immediatamente l'edificio esplose nel chaos. Il suono penetrante dell'allarme rimbombo tra le pareti. E in pochi secondi vidi l'addetto alla reception che si precipitava verso il retro dell'edificio. Gridando qualcosa sulle facciazione. Perfetto! Ora sarebbero stati troppo distratti per accorgersi di ciò che stavo per far. Mi diresi verso la scrivania. Dove il supportatile era aperto. Mi ci vuole meno di un minuto per sedermi e iniziare la ricerca. Le mi editavo lavano sui tasti.
Il cuore mi batteva ancora più forte di prima. Non si trattava più solo di Emily. Ma di distruggere l'intero posto. Non avrei smascherato solo lei. Avrei smascherato tutto. Dopo qualche minuto di ricerca, ho trovato quello che cercavo. I dati dei clienti erano proprio lì. Tutti ordinatamente archiviati in una cartella con un'etichetta innocente come registri clienti. Ho fatto clic su di essa e decoli lì. Nomi, numeri di telefono, appuntamenti. Tutto. Non si trattava di persone a caso che venivano a farsi massaggiare. Erano uomini potenti. Persone influenti. Non riuscivo a credere a quello che stavo vedendo. Tirai fuori il mio telefono e scattai foto dello schermo, assicurandomi di catturare ogni dettaglio. Ci sono voluti solo pochi istanti. Ma sembrauta un'eternità. Proprio mentre stavo per andarmene, ho visto un'altra cartella. Questa etichetta ha come personale. L'ho aperta ed era di nuovo lì. Una miniera d'oro di informazioni. Registri dei dipendenti. Foto. Orari. Tutte le donne che lavoravano lì. Compresa Sabrina. Scattai delle foto o anche di quei file. Se questo posto stava per crollare, avrei preso tutte le persone coinvolte. Sgattaio l'ai fuori dal difficile, confondendomi con le persone che uscivano a causa dell'allarme antincendio. Il caos giocava a mio favore. Nessuno minuto. Nessuno ebbe motivo di sospettare che avessi fatto qualcosa di diverso dall'evacuare come tutti gli altri. Ma avevo quello che mi serviva e stavo per mettere in moto una catena di eventi che avrebbe distrutto tutto. Più tardi, quella sera, dopo essermi calmato, sapevo esattamente chi contattare. C'era un giornalista che conoscevo. Un vecchio amico che aveva avuto per storie come questa. Scandali che coinvolgevano persone ricchi e potenti. Aveva già smascherato alcuni grandi nomi e sapevo che gli sarebbe piaciuto affondare i denti in questa storia. Io mandato un messaggio. Breve ma chiaro. Ho qualcosa che vorrei vedere. È una cosa grossa. Kayama. Quando lo feci, gli spiegai tutto. Non parlai di Emily. Nomor. Quella parte era personale e volevo che rimanesse tale. Ma li raccontai tutto del centro massaggi, dei clienti VIP, dei servizi nascosti e gli di dati che avevo rubato. Gli dici di tenerseli da parte per il momento. Ma una volta che la polizia avesse fatto illusione nello locale, avrei voluto che tutto venisse alla luce del sole. Nomi. Dettagli. Tutto. Rimase in silenzio per un momento. Poi disse: questo potrebbe rendere molte persone molto infelici. Ma lo farò. Soddisfatto. Ho riattaccato. Il passo successivo fu facile. Composi il numero della polizia, tenendo la voce bassa e camuffandola al meglio. Era una soffiata anonima e raccontai tutto. Il luogo. Le attività e illegali. La clientela VIP. E accennai anche a quanto in profondità potesse andare. Naturalmente non feci il nome di Emilie. Non si trattava solo di lei. Ci sono voluti solo 15 minuti perché arrivasse la polizia. Guardai da lontano le auto di servizio che arrivavano con le luci lampeggianti.
Gli agenti si amasa fanno fuori. Diretti alla porta di ingresso. Era di nuovo il chaos. Ma questa volta non era un'esercitazione. Questa volta era reale. I giorni successivi furono un turbine. La storia è esplosa velocemente. Grazie al mio amico giornalista. Una volta confermata l'illusione, ha pubblicato tutto. Fece notizia quasi subito. Il posto era stato smaschierato per quello che era veramente. Una facciata per la prostituzione che si rivolgeva a clienti molto pagati. Che pensavano di poterla far franca. Ma non questa volta. L'elenco dei clienti è stato reso pubblico e le conseguenze sono stati immediate. Nomi di politici, uomini d'affari, persino di alcune celebrità locali. Furono tutti trascinati nel fango. E i proprietari di quella attività sono stati arrestati nel giro di pochi giorni. La polizia ha scoperto tutto, registri illegali, pagamenti in ro e tutti i servizi che avevano nascosto per anni. L'intera operazione è stata smantellata e le persone che la gestivano sono stati mandate dritte in prigione. Avrei dovuto provare sollievo. Forse anche soddisfazione. Dopotutto, avevo ottenuto la mia vendetta. Il luogo che aveva fatto appesi la mia vita non c'era più e tutte le persone coinvolte dovevano affrontare le conseguenze. Ma mentre ero seduto lì, scorrendo le notizie sul mio telefono, leggendo del ride degli arresti, sentivo un vuoto dentro di me. Emily, o Sabrina, come voleva chiamarsi adesso, faceva parte di quel mondo. E per quanta distruzione avessi causato, per quante persone avessi trascinato con me, sapevo che nulla sarebbe stato più come prima. Le conseguenze di tutto ciò che era successo furono rapide e brutali. Una volta che la storia è arrivata al telegiornale, non c'è stato modo di nasconderla. E né di spiegare la verità a Emily o Sabrina come la chiamavano. Gli elenchi dei clienti trapelati, l'irruzione della polizia e l'operazione smascherata. Era tutto troppo per l'enda evitare. Lo scandalo non era più solo una storia locale. Persone con cui non parlavo da anni mi contattavano, chiedendomi se le voci fossero vere. Mi chiedevano se mia moglie ne facesse parte. All'inizio non volevo dirlo a nessuno. Mi sembrava troppo personale, troppo crudo. Ma la verità era lì fuori e cercare di nasconderla non avrebbe cambiato nulla. Amici, vicini, persino alcuni colleghi lo scoprirono grazie alle fughe di notizie. Il suo nome non è apparso direttamente nei titoli dei giornali. Ma i sussurri, le voci, si sono diffuse a macchia d'olio. La gente parlava. I nostri amici comuni, quelli che ci erano stati vicini per anni, le voltarono le spalle quasi subito. Non riuscivano a crederci. Alcuni di loro erano sinceramente schiacciati e mi chiedevano se fosse davvero vero. Altri si affrettarono a condanarla senza nemmeno cercare di capire. Non era sicuro se fossero disgustati dalle sue azioni, o se avessero solo paura di essere associati a un simile pasticcio pubblico. In ogni caso, la tagliarono fuori del tutto. Emily divenne un paria e potevo vedere il peso di quel giudizio che la schiacciava. Per quanto riguarda me, mi sono sentita insensibile per la maggior parte del tempo. Il processo di divorzio è stato più veloce di quanto mi aspettassi. Forse perché non c'era modo di salvare la faccia a lei dopo che tutto era venuto fuori.
O forse perché era così determinata a chiudere la faccenda. In ogni caso, non abbiamo litigato per molto. Credo che entrambi sapessimo che era inutile. Emily ha cercato, all'inizio, di parlarmi, a spiegarmi le cose, a scusarsi. Ma non mi interessavano le sue spiegazioni. Avevo già deciso. Non avevo bisogno di sentire perché aveva fatto quello che aveva fatto. Il tradimento era troppo profondo perché mi interessassero le sue ragioni. Concludemmo il divorzio in sordina e per quanto mi riguarda, la cosa finì lì. Non volevo guardarmi indietro. Non volevo soffermarmi su ciò che era successo o su ciò che avevo fatto in cambio. La vendetta, l'esposizione, mi avevano dato una certa soddisfazione. Ma non avevano annullato il danno. Non cancellava la sensazione di essere stata tradita da qualcuno di cui mi ero fidata per tanto tempo. Dopo la conclusione del divorzio, ho deciso consapevolmente di andare avanti. Mi sono concentrato sul lavoro. Mi sono dato da fare e ho cercato di ricostruire la mia vita pezzo per pezzo. Non volevo essere la persona che si lasciava definire da un matrimonio fallito. Avevo troppe cose davanti a me per rimanere bloccato nel passato. E sorprendentemente le cose sono migliorate. All'inizio lentamente. Ma poi tutto di un colpo. Il peso che mi aveva oppresso per tanto tempo ha cominciato a sollevarsi. Ho riallacciato i rapporti con i vecchi amici. Ho iniziato a uscire di più e mi sono concentrata sul essere presente per i miei figli. Erano la mia priorità e volevo assicurarmi che sapessero che, a prescindere da quello che era successo tra me e la loro madre, io ci sarei sempre stata per loro. La vita cominciò a sembrare più luminosa. Mi sentivo come se potessi respirare di nuovo. Come se non fossi costantemente in attesa della prossima bomba da sganciare. Non mi guardavo più alle spaglie, chiedendomi quali segreti si nascondessero nell'ombra. Li avevo affrontati tutti. E ero uscita dall'altra parte. La gente mi chiedeva come stavo, aspettandosi che fosse amareggiata o distrutta. Ma non lo ero. Ho detto loro che stavo bene, anzi meglio di bene. Ed era vero. Ero sopravvissuta al peggio e ora stavo andando avanti. Per quanto riguarda Emilie, non so cosa stia facendo ora e, onestamente, non mi interessa. Non facciamo più parte l'uno della vita dell'altra. Ed così che deve essere. Ho sentito pesi e frammenti da conoscenti comuni. A quanto pare, stai cercando di ricominciare da capo in un posto nuovo. È difficile scrollarsi di dosso lo stigma di ciò che è successo. Ha perso molto nelle conseguenze e la sua reputazione. È probabilmente danneggiata in modo irreparabile. Ma questo è il suo fardello da portare. Non il mio. Ora sto bene. Ho una nuova routine. Nuovi obiettivi e una prospettiva più chiara su ciò che conta. Non sono più arrabbiato. Non mi soffermo su ciò che è successo. Lo ho lasciato andare. Quindi a chiunque stia leggendo questo articolo, e si chieda se le cose migliorano dopo una cosa del genere. Lo fanno. Non è facile e non succede da un giorno all'altro. Ma alla fine si ritrova il proprio equilibrio. Si ritrova se stessi. E a coloro che mi sono stati vicini, che non mi hanno voltato le spalle. Quando è arrivata la tempesta. Grazie. E non devo più di quanto possa dire.
Per quanto riguarda il resto. Per la via Eveni. E anche io. Buona fortuna a tutti voi.